Giusto da Mediolanum poteva venire sto stronzo. Prego. Non ho capito l'ultima parola. Fermo, dove va? Lei sarà anche senatore, però lei ha fatto il bozzo. Adesso mi paga. Tira fuori da me. Qui si respira l'aria vera di Roma. La sera poi t'accarezza il ponentino. A te tarpiscio. Ah. E poi che fai, me ne ancora di lei? Che sono timida. Timida, cara? Con sta faccia da zoccola? Come zoccola? Una burla. Tiside. Fammi una pompa. Ma io non l'ho mai fatta su una biga. Eh sì, buona per stanotte da datti, poi da domani ti trovo casa, su. Tenga presente, il giudice, che tra i nostri pargoli c'è del tenero, per cui è vero, sarebbe imbarazzante. Cosa c'è tra i nostri pargoli? Del tenero. Tra i nostri pargoli? Sì. Del? Del tenero. Ma mi faccia il piacere! Ma attenti, poi fai i cazzi tuoi? Oh, io formà. Allora, lo vedi sto presagio? Te sta arrivando a carcio un culo. Ma perché? Perché? Perché sono stronzo. Oh, per una volta siamo proprio d'accordo. Che te guardi? Ti piacerebbe dargli una strizzatina, eh? Ah, racchia, ma chi te pensa? Ma chi te pensa a te, imbecille? Brutto figlio di puttana! Ma vattene a fanculo, sto bavoso! Ti ho spaccato la testa! Articolo 25 del codice penale, 3 anni! Ma cosa fai? Gli metto la supposta! Ma cosa ci fa qui, in mezzo alle poppe a pera, eh? Sono qui per un'indagine molto segreta. Eh sì, ho capito, sì. Casini puliti. Guarda, io non t'ho detto niente, ma me lo sentivo. Ma vada via, già! Perché almeno così verremo ricordati. E le nostre vite serviranno da esempio per costruire un paese migliore. Un paese dove non ci saranno più corrotti, dove trionferà la giustizia, dove i cittadini tali ci si ameranno e si rispetteranno come fratelli. Giusto da Milano poteva venire sto stronzo. Non ho capito l'ultima parola. Oh, credo, parli ostrogodo. No, io parlo bene perché parlo italiano. Te invece parli terone, capito? Ma falla più. Stai buono, lo vedi questo? Questo non è un pugno. Questo è un tram, chiaro? Vedo. Ma che ti gonfio come un canotto, Comincia a gridare aiuto.